dieci centimetri sei cresciuta qui da me tutte più alte diventate colpo di vento manuela mi devo dire una cosa cosa lo sapete la storia della testa io su dove sta mi ha detto la questa notte o piano che manco la prima sigaretta mi sono fumata sta diventando famosa nel quartiere signorina bernadette di una madonna troppo corta troppo corta bruciare l'immagine perfetta ci siamo perché la gente dice dice ma poi alla fine non è che c'è tutta questa apertura ti ho dato l'hotel affrettate tutto ti ho dato fammi fare un tredici fallo sparire il diavolo e ti mette a fare miracolo a roma no no anche oggi io non ce la faccio più se hai questo dopo non possiamo essere egoisti grazie a tutti